Come sono cambiati in questi anni, se sono cambiati, i modelli proposti dalla Chiesa per la santità? Quella è una buona domanda e credo proprio che lì il concilio che è perfettamente nella continuità della tradizione della Chiesa, ma ogni porta qualche novità, non è mai una rottura, c'è questa ermeneutica di continuità, ma prima del concilio la santità sarà vista un po' come una cosa un po' eccezionale, non c'erano, erano soprattutto religiose, sacerdoti, non c'erano tante canonizzazioni di laici, di sposati, anche e il concilio, Lumen Gentium è una meraviglia, i due capitoli più originali, più importanti della Lumen Gentium sono il capitolo ottavo, su Maria nel mistero di Cristo e della Chiesa, per Paolo VI, il Papa del Concilio, perché Giovanni XXIII ha aperto il Concilio, ma è Paolo VI che ha portato tutto il peso. Tutti i documenti sono stati promulgati da Paolo VI. E poi il discorso della promulgazione della Lumen Gentium nel 21 novembre del 64 presenta il capitolo ottavo su Maria come il vertice coronamento della Costituzione. E l'altro capitolo importante è il capitolo quinto sulla vocazione universale alla santità. Dunque ci sono diverse vocazioni, il Concilio parla chiaramente, la gerarchia, i laici, i religiosi, i consacrati, ma vocazioni particolari, ma c'è una vocazione comune di tutto il popolo di Dio, la vocazione universale alla santità. E allora penso che il pontificato, già Paolo VI aveva già fatto molte beatificazioni e canonizzazioni, ma soprattutto il lungo pontificato di Giovanni Paolo II è stata una esplosione. Non perché alcuni hanno detto che aveva fatto troppo, no, penso che era proprio la fedeltà piena al concilio, mostrare esempi di santità in tutti gli stati di vita, sposi, un fatto anche molto bello, molto commovente. Nel 2001 Papa Giovanni Paolo VI ha beatificato gli sposi Beltrame e Quattrocchi e hanno concelebrato con lui i due figli sacerdoti. Era commoventissimo vedere questi due sacerdoti anziani che concelebravano con il Papa per la canonizzazione dei loro genitori. E una delle loro figlie, Enrichetta, è già venerabile. E dunque l'esempio della santità nel matrimonio, una vera vocazione, un vero cammino di santità. La beatificazione dei bambini, pensate ai giovani veggenti di Fatima, Francisco e Giacinta, 10 e 11 anni, la venerabile Nennolina, questa bambina romana, morta a 6 anni, venerabile, cioè l'eroe delle virtù, aveva fatto la prima comunione a 6 anni e adesso pensiamo anche alla beatificazione di handicappati mentali, Down, cioè ci sono delle figure possibili, cioè proprio la possibilità di essere santi a tutte le età della vita, in tutte le condizioni di vita. Nessuna malattia è contraria alla santità. Papa Francesco, penso, ha dato anche elementi nuovi con due documenti più belli sono l'esortazione apostolica Gaudete et Exultate sulla chiamata alla santità nel mondo di oggi, dove Papa parla dei santi della porta accanto, alla santità nella vita quotidiana comune, semplice, dà degli esempi molto belli, la santità comunitaria, anche tanti aspetti, e lotta proprio contro un'idea sbagliata, pericolosa della santità, che chiama neopelagianesimo, dove la santità è vista proprio come, principalmente come sforzo umano, sono super uomini, e questo è assolutamente falso. C'è stato anche un fatto molto molto bello, una novità, la beatificazione della famiglia Ulma. In settembre, un anno fa, nel settembre scorso, è stata beatificata in Polonia, ma lì è proprio l'azione personale di Papa Francesco, una famiglia di contadini polacchi, anche i genitori, Giuseppe e Vittoria, avevano 6 figli piccoli, e la donna era incinta, aspettava un settimo, poco prima della nascita, e questa famiglia avevano avuto il coraggio di ospitare tutta una famiglia ebrea. Era durante la guerra, la Polonia era occupata dai nazisti, era pericolosissimo, ma proprio loro, leggendo la parabola del
del buon samaritano, proprio, avevano accolto questa famiglia sapendo che rischiavano la vita e infatti c'è stata una denuncia, è venuta la polizia tedesca, ha ucciso tutti, prima tutta la famiglia ebrea, poi questa famiglia cristiana, i bambini avevano tra 8 e 2 anni e allora lì c'era il problema di quello che era ancora in grembo materno. E i vescovi, io non ero consultore per questa causa, ma i vescovi dicevano ma quello che non è nato non si sa neanche se era maschio o femmina, evidentemente non era battezzato, e allora lasceremo al Papa. Ed è lui che ha deciso. Ho sentito tanta gioia, ha deciso, decretato la beatificazione Giuseppe e Vittoria e i loro 7 figli martiri. È la prima volta che un bambino non nato, ancora nel grembo materno, è beatificato come martire. Pensate alla potenza di questo segno che se pensiamo alle vittime dell'aborto. Qui vedete dunque che mi piace molto questi fatti nuovi. Qual è stata la sfida nella sua vita personale più importante e più costosa anche dal punto di vista di una fatica o di una prova, e quella invece che più l'ha sorpresa? Proprio la sfida continua è la vocazione personale alla santità. Dunque siamo in cammino già, dunque 66 anni, come lei diceva, per me penso che l'ultima tappa, ho vissuto 41 anni a Roma, sicuramente non vivrò 40 anni in Francia, sto a Lisieux, penso anche sarei contento di rimanere qui. Direi per me adesso, rispondendo alla sua, sento sempre più per me la presenza di Teresa di Lisieux, per me personalmente, l'importanza del suo messaggio, perché Teresa di Lisieux condivide con noi non solo il desiderio della santità, ma la fiducia di diventare santi. Ma direi a livello personale proprio, camminare verso la santità, non perdere tempo, non è troppo tardi per diventare santo. Allora, vivo, ma anche l'ho detto questi giorni, per me fin dal mio noviziato i 2 fari, anche negli anni più difficili, sono stati la storia di un'anima di Teresa, soprattutto con la sua offerta all'amore misericordioso, e il trattato della vera devozione di San Luigi Maria di Montfort, con la sua consacrazione a Gesù per Maria, questo totus tuus di Giovanni Paolo II. C'è stata una figura e un volto nella sua vita da frate che ricorda con particolare nostalgia o tenerezza, che l'hanno aiutata a crescere e a camminare in questa strada? E tante persone, tanti volti, ma direi forse spontaneamente mi viene un ricordo molto bello. Quando ero giovane studente, proprio negli anni del post 68 anni di crisi, il nostro convento era a Angers, una città nell'ovest della Francia, il convento di Carmelite, e seguivamo le lezioni alla facoltà teologica lì, e con alcuni seminaristi c'era un gruppo impegnato di carità per visitare persone povere, anziane, isolate. E io mi ricordo molto bene, una persona vecchia, signora bretone, poverissima, aveva un buco senza luce, senza acqua corrente, aveva un piccolo fornello. E poi le vicine portavano qualche cosa, questa donna era inferma, brutta anche fisicamente, aveva avuto una vita di sofferenza tutta la sua vita, non sapeva né leggere né scrivere, e i suoi figli erano andati via, lei era completamente sola e pregava tutta la giornata, aveva il suo rosario, e mi ricordo sempre quando andavo a visitarla come questa donna mi parlava della bontà di Dio, e sentivo questi nostri giovani intellettuali, bisogna ribellarsi contro Dio, eccetera, scandalo. E quando sentivo la sapienza, questa donna che parlava della bontà di Dio, dell'amore della Madonna, eccetera, e mi ha colpito moltissimo. Io penso che questa persona era veramente santa. Ecco. Grazie Padre Letel.